Va bene, quindi un cast di attori che devono soddisfare il gusto dei bambini. Vi ho portato Gianni Lattore! Poesia! Ma perché? Prendiamo uno che dice solo Gianni all'ennesima volta. Io sono, sì. No, dicevo, prendiamo uno che dice Gianni. Io. Ormai ci conosciamo da un sacco di tempo, no? Bravo Gianni TVB. No, non lo detto. Bravo Gianni? TVB. Buonasera. Oggi siamo così, no? Che c'è? Molto bello, lo sai chi sono, sì. Oggi lei è? Gianni? Sì. Anche ieri ero Gianni. Certo. Pure domani sarò Gianni se Dio vuole, non lo so. Speriamo. Cosa fa nella vita lei? L'attore, Gianni l'attore, sì. Che ci conosce da un sacco di tempo ormai, no? Ogni volta se lo dimentico. Non ci sono passati problemi a lei? Mi dispiace questo. Non c'è niente da fare, Gianni! Bravo Gianni! Poesia! Bravo Gianni! Ultimamente non ha potuto fare il film Benvenuti a casa mia. Come mai? Mi ha detto lo sfratto. Non ci sono potuto stare più. Non c'ho i soldini. C'ha €1? Questo è conosciuto. Conosciuto, le lettere delle fan, che arrivano. Dillo. Scrivono le fan a Gianni. A lei ci scrivono le fan. Con la va a cagare a lei. A cagare, ma sangue. A Gianni ci scrivono tutti. Applauso spontaneo. È caduto! Ma Presidente, ora. È mio, tante cose. Sai che assai. Ciao. Ciao. No, sto leggendo la lettera. No, Sto leggendo una lettera. La lettera. È vecchia questa cosa. Sì. Io sono Luisa. E io sono Non Gianni, lo l'abbiamo- sappiamo dai, tutti dai, questa lascialo cosa. fare. È per ribadire la situazione, però va bene. Noi abbiamo tante cose in comune, ad esempio ci piace lo sport. Pure a me, sì. Pure a te. Che sport fai? La ginnastica. Giusto. La ginnastica. Però non la posso più fare perché mi fa male il giannocchio. No. E allora vale tutto, dai. Ce l'ho fatto Il male. giannocchio no, dai. Se l'ha fatto male. Cioè. Volevo invitarti a cena, ti faccio trovare seitan e tofu. No, preferisco la pasta. La pasta preferisco. La pasta con il Gianni, no? No, la pasta col sugo. Ah, finalmente una cosa dove non c'è Gianni. Col parmigiani. Bravo Gianni! Poesia! Signor Matranga, che artista che le ho portato! Buonasera. Non lo mangio sempre, è molto buono. Parmigiani, tutti i formaggiani. Grazie, forse me la porto io a casa. Ci dimostra. Lo mettiamo alla prova, dato che è il momento per bambini, facciamo la scena di un cartone animato, Toy Story. Sì. Allora voi siete i giocattoli, lei arriva da dietro e dice la famosissima frase verso l'infinito e oltre. Ok. Ce l'abbiamo la base? Vai. Attento Gianni. Sta mettendo la batteria! No, per bambini. Verso l'infinito e oltre! Basta che non mi domandi il congiuntivo perché io non lo saccio! Bravo Gianni! Quando dice qualcosa che non è Gianni non si capisce niente. Dove?